4, 3, 2, 1, via, andiamo! Destra 5,20, destra 3, più più corda! 3, più più corda, poi 80, al vuoto là in fondo, attenzione, frena, tornante sinistro! Frena, tornante sinistro! 10, ritarda tanto destra, 3 più, 20! Per ritarda sinistra 3, non tagliare! Destra 4, corda 20, attenzione, ritarda sinistra 3, lunga, tieni e subito tornante destro! Tieni questa, subito tornante destro! 20, sinistra 6, in destra 4, più via, 100! Là in fondo, sinistra 5, corda, in destra 5, più corda, in sinistra 5, meno, in destra 4, tieni! In sinistra 3, lunga, tieni, corda vai! Lunga questa, tieni, corda vai, 30! In ritardo a poco destra 3, chiude poco! In sinistra 4, corda! In destra 5, per sinistra 4, più corda, tieni! 50, frena, tornante sinistro! Qui frena, tornante sinistro! Poi via, 80 destri! Là in fondo, a rosso, ritarda a destra 4, corda! In ritardo a sinistra 3, ritarda qua! In ritardo a sinistra 3, per destra 3, meno meno, corda! Subito, sinistra 3, taglia, 10! Tornante destro, sporco, taglia qui! 10, torco, occhio! Sporco, eh, sporco! 10, destra 5, più per sinistra 4, in destra 3! Subito, sinistra 4, poi via, 30! Molta attenzione qui! Sinistra 5, lunga, diventa 4! Attenzione, subito, sinistra 2, meno meno! 2, meno meno, 10! Occhio, destra 2, meno meno! Chiude, tieni sporco, chiude, tieni sporco qua! 10, sinistra 4, corda 20! E a red, ritardo a poco, deciso, meno! Destra 3, meno! In sinistra 3, vai! Per sinistra 5, più 50! E destra 5, più lunga, lunga! In sinistra 4, lunga, lunga, tieni corda, 50! E attenzione, lei in fondo alle piante, frena! Tornante sinistro! Bene, destra 5, più lunga! Per sinistra 5, per destra 5, vai! E alla pianta rossa, attenzione, tornante destro! 20, sinistra 5, lunga, lunga! Attenzione al vuoto, diventa 3, più corda! 3, più corda, sporco! 20, ritardo a destra 3, meno! Taglia, sporco! Taglia, sporco! Poi 200! Là in fondo al vuoto, frena, ritardo a tornante sinistro! Stretto, sporco! Stretto, sporco! Per destra 5, più! In destra 5, per sinistra 5, taglia 50! Destra 5, lunga due tempi, diventa 4 corda! 20, attenzione, stacca tornante destro! Diventa 4 corda qui! Stacca tornante destro! Bravo! 30! Sinistra 4, più! Per destra 5, 80! E alla pianta rossa là in fondo, sinistra 4, lunga, tonda! Chiude 3, più corda alla fine! Chiude 3, più corda alla fine! Per destra 4, taglia, corda deciso! 30! Sinistra 5, più corda vai 100! Sinistra 4, corda 50! Molta attenzione, a destra 4, meno! Subito sporco! Scicana entra a destra! Vai, bene, via, 30! Destra 5, vai! Sinistra 5, per destra 5, 100! E alla pianta rossa là in fondo, tornante destro! Tornante destro qui! 50! Destra 4, corda! In sinistra 5, taglia corda 30! Tornante sinistro! Taglia corda qui, tornante sinistro! 20! Destra 5, più 50! E attenzione, sinistra 4, meno! In destra 3! 4, meno! In destra 3 qui, 30! Molta attenzione, ritarda! Destra 4, chiude! Al muro 3! Al muro chiude 3! E subito sinistra 3, corda! 30! Sinistra 3, apre! Attenzione! Sinistra 4, subito! Tornante destro, leva! Subito, tornante destro, leva! 100! Ritarda poco là in fondo! Destra 4, meno, meno! Corda tieni, non tagliare! Stacca! Tornante sinistro! Subito tornante sinistro! 30! Sinistra 5, vai! 50! E sinistra 4, meno lunga! Rosso, corda! Rosso, corda! Per destra 4, lunga! 20! Ritarda! Sinistra 3, tonda! La corda fine, fine corda! Attenzione! 20! Destra 3, meno! Tonda sporca! Tonda sporca, eh! Vai! 20! Sinistra 4, in destra 4, in destra 3, meno! In sinistra 3, apre! 20! Attenzione! Sinistra 2, corda! 2, corda qui! In destra 3, meno lunga! In attenzione! Sinistra 2! In destra 3, tonda! In sinistra 4, corda! 2, tempi! 4, corda! 2, tempi! Chiude! In destra 5! Poi 80 mossi! E sinistra 5, lunga lunga! Per attenzione! Destra 4, meno scende! 4, meno scende! 30! Sinistra 4, tieni! Per destra 4! Per sinistra 5! Per destra 5! In sinistra 4, corda! 20! Molla! Sinistra 3, meno meno! Tieni! 3, meno meno! Tieni qui! Subito tornate destro! Non esageriamo! 20! Destra 4, in sinistra 4, meno! In destra 3, più corda! 30! Attenzione! Sinistra 2, meno meno! Gira! Meno meno! Gira! Meno meno! Gira! Non esagerare! 50! Destra 3, più! 20! Arrosso sinistra 3! Chiude! Tonda lascia! Chiude! Tonda lascia! In ritardo sinistra 3, più corda! Tieni! 3, più corda! Tieni! In destra 3! Per destra 5! 50! Sinistra per destra 3! Meno! 3 meno! In ritardo sinistra 3! Tieni! Attenzione! Subito destra 3! Subito destra 3! In sinistra 4, corda! In destra 4, tieni! In sinistra 3! Tieni corda! Non tagliare 20! Tornante destro! Non tagliare 20! Tornante destro! Ok! Per destra 3, corda! In sinistra 3! In destra 4! Per sinistra! E attenzione! Sacrifica destra 4! Meno! Subito sinistra 3! Meno meno! 3! Meno meno! 30! Destra! Sacrifica destra 4! Meno meno! Chiude poco! In sinistra 3! Meno! In destra 3, corda! In sinistra 5! Vai! 50! E attenzione! Sinistra per ritardo a poco! Destra 4! Chiude lunga! Tieni! Subito sinistra 3! Più! 20! Sinistra 4! Stai largo! Stagga! Tornante sinistro! Sporco! Chiude alla fine! Chiude alla fine! 20! Destra 3! Corda acqua! 50! Attenzione! Sinistra 2! Apre corda! Acqua! Acqua! 20! Destra 3! 20! Sinistra in destra! 2! Chiude! 2! Chiude! In ritardo sinistra 3! Lunga chiude! Tieni! Lunga chiude! Tieni questa! Corda in destra 3! Più! Poi vai! 50! E attenzione! In ritardo sinistra 4! Chiude 3! Meno! Tieni in destra! 2! Meno tonda su ponte! Tieni qua! Destra 2! Meno tonda su ponte! Anticipa sinistra 3! Corda vai! 10! E sinistra 2! Chiude tonda! 2! Chiude tonda qui! Tieni corda! 20! Destra 2! Tonda chiude! 2! Tonda chiude! Vai! 7.28! 7.28! 7.28! Città! Tonda! P gee которa! Tonda! Tonda!